Ho un indovinello. Un animale della savana africana di 3 lettere. La tig. Una tig. Maschera di serietà. Maschera di ferro. Mascarpone. Io sono saggio cinese. Beh. Buongiorno, io mi chiamo Valerie. Come sei bello. Invece io sono brutta. Ma non ho riso. Ah, è vero. Allora hai vinto. Prendo il letto in alto. Che palle, non è possibile. Oh. Ah, no. Che è successo? Devi aver fatto un incubo, almeno penso.